Un vero pubblicato, uno, due, con cambio di ponte, cinque, sei, sette, uno, due, tre, mi piacciono le tè, uno, due, tre, te dico il 33, uno, due, tre, mi puzzano anche i piedi, uno, due, tre, mi faccio anche il bidet, uno, due, tre, freddi bene per te, quattro, cinque, sei, non lo so come andavano, uno, due, tre, cinque, sei, sette.